Noi chiediamo con forza, e per questo impugniamo il decreto della Regione Veneto, che venga attivata la procedura di valutazione impatto ambientale, perché proprio in quella sede noi avremo modo di dimostrare cos'è il fiume Brenta oggi e perché non possa essere toccato ulteriormente. Giù le mani dal Brenta, giù le mani dalla valle e dal suo fiume, risorsa inesauribile che non può più essere toccata, e per difenderlo si è pronti anche a percorrere le vie legali. Oggi sono già 2 i ricorsi in sede amministrativa presentati dal Comune di Valbrenta e dalle associazioni sportive della Vallata, rispettivamente davanti al Presidente della Repubblica e al Tribunale delle Acque di Roma, per bloccare la realizzazione della mini centrale idroelettrica di Pian dei Zocchi a nord di Vastagna, concessa dagli uffici tecnici regionali del Veneto alla ditta bassanese, che ha richiesto di realizzare l'impianto. Nel senso che negli ultimi anni gli scenari del fiume Brenta sono cambiati, per la Valle del Brenta è diventata una risorsa inesauribile di sviluppo sociale e economico, e quindi quest'opera rischia veramente di mettere a repentaglio tanti anni di sviluppo. Il timore fondato è che l'ennesimo utilizzo dell'acqua porti a situazioni di secca difficili da gestire e che danneggerebbero l'ambiente e l'economia di questo territorio fortemente legato al fiume. Una vallata già martoriata e sofferente, che chiede solo di essere lasciata in pace, e per questo tuona decisa e unita. Quella centralina non sa da fare. Noi siamo abitanti da generazioni su questo territorio, è un territorio che dal punto di vista energetico ha già dato tanto, perché ci sono 5 centrali di grande importanza, e non solo, abbiamo cave, la statale, e la ferrovia, e il problema delle alluvioni e della caduta massi. Io direi che dobbiamo concentrarci su altri temi e lasciare intatto questo ambiente naturale, che è di rilevanza e importanza per i fruitori della ciclopista, per gli abitanti, per l'ambiente ittico e anche per le attività sportive fluviali.